aspetto qua, seduto immobile a pensare se la città tra freddo e cenere dà un prezzo alle vertigini. Se è vero che chi corre in fondo ha la speranza di vincere, e poi se esiste un termometro adatto a misurare l'anima, esiste un po' di più. Siamo qui nella periferia della città di Quito, in una zona molto degradata, per portare l'adozione scolastica di Rossella Nicosia. Grazie a Rossella, questa piccola guardiana della biosfera continuerà a studiare. Quantos años tienes? 10 años. Lei ha 10 anni. E dimmi, in che grado vas? Tercero grado. E lei va al terzo anno di scuola elementare. Dimmi, qual è il corso che ti gusta più studiare alla scuola? Matematica e comunicazione, le due cose. Mi piace molto la matematica e comunicazione. E dimmi, chi quiere essere de grande? Dottora. Vuole diventare dottoressa. Per essere dottora, tiene che studiare molto. Io sì. Tu, madrina Rossella, va a ser muy feliz si tu estudias mucho y va a ser doctora un día. Viene, dime, ¿tú sabes cocinar algo? Sí. ¿Qué? Saltado y estofado. ¿Y si va a venir tu madrina Rossella, qué le vas a cocinar? Un estofadito. ¿Un estofado con pescado? ¿Eh? ¿Qué le pone? De pollo. Piatto tipico qua della foresta, fatto con pollo, tipo un minestrone. Viene, dime, ¿quiere saludar y agradecer tu madrina Rossella? Sí. ¿Qué quiere dirle? Gracias, madrina Rossella, por darme todos esos útiles. Te agradezco mucho. Gracias por mandarme esos útiles. Quiero conocerte como persona, agradecerte, besarte, abrazarte fuerte, mucho. Y te quiero mucho. Gracias. Bene. Stella, come vedi, lei è molto contenta e felice di questa tua adozione scolastica e ti ringrazia. Arriva in un momento molto importante della sua carriera scolastica, veramente la famiglia è molto umile. Qui con noi c'è la mamma. A ver, tu mamma, quiere salutare la signorita Rossella? Usted la madre, ¿quiere saludar y agradecer a Rossella? Sí. Buenos días. Estoy muy agradecida por ese apoyo que le está dando, señorita. Y muchísimas gracias. Quiero que siga adelante mi hijita. Conocerte yo también, ¿no? Abrazarte. Y agradecerte bastante porque estás haciendo por mi hijita. Gracias. Grazie Rossella, un saluto dalla foresta. Ciao Rossella. Ciao, ciao.